Ecco, ecco, così sta benissimo. Angela, lo sa che sulla neve i suoi occhi sono diventati più chiari? Ai ai, Piergallini. Ho detto qualcosa che non va. No, è che non me l'aspettavo. Va bene, ma chissà quanti gliel'avranno già detto. Sì, ma non me l'aspettavo da lei. Vede, Angela? Oh, No, mi ragioniere, scusi, la prego. Non si avvicini, i nostri colleghi ci stanno guardando e poi chissà che cosa potrebbero pensare. Ma cosa possono pensare, Angela? Lei in ufficio nemmeno mi guarda. Lei sì, però. Sì, ma lei non se n'è mai accorta. Me l'hanno detto. Senta, Angela, uscirebbe con me questa sera? Nevica, Se dopo mi porta anche a ballare, sì. Certo, andiamo in un bel posticino. Però facciamo in modo che gli altri non lo vengano a sapere, sa? D'accordo. D'accordo? Andiamo. Andiamo, andiamo. È Oh, pronto? prontissimo, Angela. Eccomi, eccomi. Forza! Eccomi.